5, 4, 3, 2, 1, via! Sinistra 6, dossi, su cima, chiude 5, lunga. In destra 3, 50. Cima in sinistra piena, 150, dossi. Attenzione, destra piena e sinistra 3, chiude, su cima. In destra 3, e salta, in sinistra 6, chiude. In sinistra 5, media, in sinistra 4, media, dossi. Per cima, in sinistra 4, stringi. E destra 5, e sinistra 5, corta, su cima, 30. Prena, per secca destra, stringi all'incrocio, 30. Sinistra 4, attraversa, apre, 100. Attraversa, in sinistra 3, chiude, 30. Destra 4, chiude, in sinistra 3. E secca destra, all'incrocio, 50. Sinistra 5, corta, e destra 5, dossi. E destra piena, chiude molto lunga, dossi. E sinistra 6, corta, frena. In destra 4, chiude, in sinistra 6. E dossi, in destra 5, indossi. E sinistra 5, lunga, dossi, 50. Sinistra 4, corta, e destra piena, 50. Sinistra 6, chiude, in destra 6. In secca sinistra, all'incrocio, 30. Sinistra piena, stringi, dossi. In destra piena, molto lunga, chiude 5, molto stretta. E sinistra 3, corta, in destra 3, chiude, 200, dossi. Destra piena, 200, dossi. Attenzione, stai al centro, su, cima, in cima, in sinistra 4, media, apre, lunga. In sinistra 4, corta, su, cima, in destra 6, corta. E sinistra 6, chiude, corta, e sinistra piena. In cima, in destra 5, lunga, chiude 4. In destra 3, corta, apre, molto lunga, dossi. Attenzione, cima, in sinistra 6. Indosso, in destra 5. E freno pesante, sinistra 3, lunga, chiude, 50. Stai al centro, in sinistra piena, su, cima, in destra piena, chiude 5, dossi, 80. E attenzione, salta, in sinistra 5, e sinistra piena, 80, dossi. In sinistra 4, media. In sinistra 5, corta, frena, intornante destro. In sinistra 5, corta, su, cima, in destra 5, corta, 100, dossi. E cima, in sinistra 4, chiude, in destra 4, lunga. In sinistra 4, corta, 80. Sinistra 3, chiude, 30, per arrivo. E si fa funte.